Se noi non ci bagneremo sulle spiagge, a mietere andremo noi e il sole ci cuocerà come la crosta del pane. Abbiamo il collo duro, la faccia di terra abbiamo e le braccia di legna secca colore di mattoni. Abbiamo i tozzi da mangiare insaccati nelle maniche delle giubbe ad armacollo. Dormiamo sulle aie, attaccate alle cavezze dei muli. Non sente la nostra carne e il moscerino che solletica e succhia il nostro sangue. Ognuno ha le ossa torte, non sogna di salire sulle donne che dormono fresche nelle vesti corte. Buon rientro!